Si tarda, però si viene! Iscriviti, Iscriviti, Iscriviti! Cazzo al cibo! Ti avete la pato che è la patria! Ma guarda qui! Ha fatto un mese la patria! No, non ti da nada di... Guarda qui! Sì, è la mia patria! Sì, è la mia patria! È la mia patria! È la mia patria! È la mia patria! Grazie.